Grazie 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 E il vino Vino, vino Vino, vino Vino, vino Grazie Prego Grazie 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 Riempie di questi picchiere Non ne metto due io E che piani Non metti ai picchiere Grazie Grazie Prego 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 Grazie Di ora un po' di peperoncino No, no, no È diverso Questa volta è diverso Grazie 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 È un onore, sempre un onore tension Grazie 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 Fractions Ehi! Ah si no! Ah si no! Ah si no! Ah si no! Ehi! ido!! Ehi! C'è un po' di solo una palla! Super! Ehi! Ehi! Lasciugare! Ehi! Mauro! Grazie a tutti.